Salve a tutti, sono Aurora, ho fatto un buon review dato che devo fare il tutorial e non ho voglia di scrivere e adesso vi spiegherò come si fa a mettere il bordino nei video Allora, per prima cosa andate a prendere lo sfondo dove volete applicare la foto col green screen, cioè quella col bordino poi sopra quella foto mettete la foto del green screen, appunto quella dove ci sarà il bordino poi in basso c'è effetti, io ce l'ho in inglese ma non fateci caso aggiungi effetti e metti il chromatico poi il key color lo dovete schiacciare e andare sulla puntina in alto, esatto così poi cliccate la foto quella dove andate ad applicare ovviamente il bordino la cliccate e andate su border and shadow, cioè bordi e ombre poi mettete tutto on, andate pure su shadow andate di sotto e c'è scritto aggiungere il bordo poi schiacciate sxp border e scegliete il colore e dopo vi esce poi ovviamente mettete altre foto e poi fate la stessa cosa in tutte le altre foto comunque vi saluto e un bacio ciao